Corpo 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 Viso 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 Cantare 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 Paura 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 Matita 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 Bella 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 Infermiera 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 Pranzo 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 Soffio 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 Sposare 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 Corpo Corpo Viso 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 Matita Bella Bella Infermiera Infermiera Pranzo Pranzo Soffio Soffio Sposare Sposare Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Vendere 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 Arriso Arriso Riso Riso Bene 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Attraverso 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 Ridere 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 Partenzeriore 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 Amaro amaro uovo sorriso, sorridere vendere vendere riso riso bene bene tutti e due tutti e due attraverso attraverso ridere ridere parte inferiore amaro uovo affamato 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 cavallo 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 eroe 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 penne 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 studia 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 leg legger e legge legger e legger pallavolo dente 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 abiti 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 gonna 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 affamato affamato cavallo cavallo eroe eroe pelle pelle studia studia leggere leggere pallavolo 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 dente dente abiti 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 gonna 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 piede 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 aquilone aquilone uso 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 dino dino delfino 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 sognare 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 fermare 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 petto vivare ativity traffic hypersi ed око sudarsis sudarsi sudarci Bocca Piede Aquilone Uso Delfino Sognare Sognare Fermare Fermare Cena Cena Vedere Vedere Sedersi Sedersi Bocca Bocca Malato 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 Tritare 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 Trigione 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 Dispessore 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 Pisello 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 Esame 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 Verdura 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 Costoso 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 Coraggioso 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 Messaggio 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 malato tritare tritare trigione trigione dispessore pisello pisello esame esame verdura costoso costoso coraggioso coraggioso messaggio messaggio guidare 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 sangue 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 morire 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 guardia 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 sc économique crescere maiale serratura spiacente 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 giovane mangiare guidare guidare sangue sangue morire morire guardia guardia crescere crescere maiale maiale serratura serratura spiacente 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 giovane giovane mangiare mangiare aspro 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 giovane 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 su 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 il giro il giro il giro selvaggio selvaggio seguire seguire visita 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 forbici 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 bebe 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 squillare aspro aspro gamba gamba su su il giro il giro selvaggio selvaggio seguire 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 visita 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 forbici forbici pepe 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 squillare squillare bomba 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 turno turno dado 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 presente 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 stivali Stivali Patata Maromellata Scrivi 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 Mettere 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 Presto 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 Dado Dado Presente Presente Stivali Stivali Patata Patata Maromellata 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 presto mano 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato mela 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 correre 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 speranza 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 cibo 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 pensare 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 danza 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 osso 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 stare stare in piedi mano mano a buon mercato a buon mercato si si Correre Correre Speranza Speranza Cibo Cibo Pensare Danza Danza Osso Stare in piedi Moneta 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Preoccupazione Preoccupazione Conoscere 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 Animale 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 fortuna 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 torre torre chiamata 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 godere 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 moneta moneta gli sport gli sport bollire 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 preoccupazione preoccupazione conoscere conoscere animale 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 fortuna fortuna giungere torcunda torre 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 chiama torre torre di copia copia chiedere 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 conservare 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 calzini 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 notare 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 raccogliere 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 GIARDINO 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 LAVORO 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 PORTA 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 DI DI COPIA COPIA CHIEDERE CHIEDERE CONSERVARE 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 CALZINI CALZINI NOTARE NOTARE RACCOGLIERE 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 GIARDINO GIARDINO LAVORO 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 PORTA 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 DORMIRE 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 Topo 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 Grazie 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 Cravatta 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 Serpente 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 Padre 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 Brutto Dormire Dormire Buco Buco Amore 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 Braccio Braccio Topo Topo Grazie Grazie Cravatta Cravatta Serpente Serpente Padre Padre Brutto Brutto Dolce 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 Scrivonia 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 Figlio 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 Perdere Perdere Tartaruga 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 Gioia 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 Restare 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 Assetato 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 Calço Caldo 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 figlio perdere perdere destra destra tartaruga tartaruga gioia gioia restare restare assetato assetato caldo caldo contanti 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 gesso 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 marrone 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 disegnare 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 venire sopra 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 venire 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 ziola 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 latte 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico sia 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 con tanti con tanti con tanti gesso gesso marrone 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 disegnare disegnare mettere sopra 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 venire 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 ziola Viola Latte Latte Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sia Sia Vivere Orecchio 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 Righello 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 Molto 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 Taglio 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 Veloce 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 Colto Coro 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 Passo Passo. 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 Occhio. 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 Vivere. Vivere. Orecchio. Orecchio. Righello. Righello. Molto. Molto. Taglio. Taglio. Veloce. Veloce. Volpe. Volpe. Corto. Corto. Passo. Passo. Occhio. Occhio. Stomaco. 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 caramella autunno autunno astuccio aspettare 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 volare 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 riposo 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 fresco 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 risposta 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 stomaco stomaco caramella caramella autunno autunno astuccio astuccio aspettare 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 giacca giacca Volare Volare Riposo Riposo Fresco Fresco Risposta Risposta Arretrato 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 Raccontare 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 Contro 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 Medico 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 Avere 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 O幕 Ottenere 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 coltello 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 facile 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 nonno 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 alto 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 arretrato arretrato raccontare raccontare contro contro medico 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 avere avere ottenere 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 coltello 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 facile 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 nonno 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 alto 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 elefante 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 Hanedra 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 Forresta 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 Inviare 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 Tirare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Assente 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 Dopo Dopo Fiore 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 Piatto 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 Elefante Elefante Hanedra Hanedra Foresta Foresta Inviare Inviare Tirare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Assente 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 Dopo Dopo Fiore Fiore Piatto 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 Romanzo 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 Capre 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 Tenno Zanzara Vanjara Zanzara Vanjara Vanjara Zanzara Capo, modificare, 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 cucinare. Cucinare, cucinare, dietro a, dietro a, dietro a, dietro a. Gomito, gomito, gomito. Famiglia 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 Pane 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 Romanzo Romanzo Capra Capra Zanzara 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 Capo Capo Modificare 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 Cucinare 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 Dietro a Dietro a Comunicare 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 provare giù ciotola indietro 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 bisogno contare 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 appena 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 naso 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 passaggio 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 il petto il petto il petto il petto provare provare giù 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 ciotola ciotola indietro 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 formica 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 calcio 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 ignorare odiare muta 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 pesce pesce costa costa aiuto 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 mostrare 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 triste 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 formica formica calcio calcio odiare odiare mucca mucca pesce pesce costa costa aiuto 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 votazione votazione mostrare mostrare triste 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 spalla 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 Vittoria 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 Friggere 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 Poliziotto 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 Menzogna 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 Povero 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 Tenere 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 Dipingere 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 cane piangere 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 spalla spalla vittoria vittoria friggere friggere poliziotto poliziotto menzogna menzogna povero povero tenere tenere dipingere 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 cane pane cane piangere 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 pollice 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 Genitori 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 Trasportare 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 Punto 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 Forchetta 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 Piccolo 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 Ancora Ancora Genitori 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 Trasportare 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 Indossare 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 Forchetta Forchetta Piccolo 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 Ancora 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 Parimento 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 Vecchio Catturare In обы Truck updates Vivian Catturare farfalla capire capire orso parlare parlare pulito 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 palcoscenico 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 parimento parimento pollo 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 vecchio vecchio catturare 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 farfalla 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 capire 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 orso orso parlare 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 pulito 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 palcoscenico palcoscenico zio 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 interruttore interruttore insegnante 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 colla colla Colla. Colla. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Ascolta. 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 Male. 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 Maiale. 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 palestra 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 zio zio interruttore interruttore insegnante insegnante colla colla prima colazione prima colazione ascolta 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 male male bere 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 maiale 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 palestra palestra spingere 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 memoria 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 grido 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 colore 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 gomma per cancellare aquila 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 presto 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 acqua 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 spingere spingere bicicletta bicicletta memoria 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 grido grido colore colore posta posta gomma per cancellare gomma per cancellare aquile aquila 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 presto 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 acqua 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 cappello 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 scusa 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 mossa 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 Femmina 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 Ventoso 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 Lezione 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 Nero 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 Nuvoloso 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 Borsa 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 Cappello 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 Femmina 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 Ventoso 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 Lezione Lezione Nero Nero Nuvoloso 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 Nero Nero amico lode lode guarda guarda insegnare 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 uccidere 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 dentista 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 grande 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 tesoro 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 ginocchio collo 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 amico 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 lode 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 uccidere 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 guarda tesoro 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 gucchio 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 collo collo Orgoglio Sparco Sparco Partire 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 Camicia Camicia Arrabbiato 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 Arana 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 Scarpe Zucchero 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Volere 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 Orgoglio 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 Sporco Sporco Partire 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 Camicia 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 Arrabbiato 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 Arana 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 Scarpe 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 Sporco Zucchero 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 Solo. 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 Finire. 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 Debole. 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 Programma. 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 Invitare. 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 Asciutto. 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 Nipote. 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 Lavaggio. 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 Arrivo. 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 Leone. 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 Asciutto. Finire. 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 Debole. Debole. Programma. Programma. Invitare. Invitare. Asciutto. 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 Nipote. Nipote. Lavaggio. Lavaggio. Arrivo. Arrivo. Leone. Leone. Lieto. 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 Chiaro. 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 Segreto. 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 Basso. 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 Coniglio. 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 barbiere trova trova colpire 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 nel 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 lieto chiaro chiaro segreto basso basso coniglio coniglio giallo barbiere barbiere trova trova colpire colpire nel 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 pompiere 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 grigio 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 cucino cucina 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 grigio giocare saltare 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 madri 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 valle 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 Sandwich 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 Pompiere Pompiere Pagare Pagare Grigio Grigio Taquino Taquino Cucina Cucina Giocare Giocare Saltare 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 Magro Magro Valle Valle Sandwich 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 Madre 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 Camminare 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 Aula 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 insieme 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 umano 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 dito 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 arrendere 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 fumo fumo abbaiare forte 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 madre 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 camminare camminare aula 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 insieme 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 umano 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 al będą Forsyli uomo arrendere arrendere fumo fumo abbaiare abbaiare forte forte pazzo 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 dire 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 imparare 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 vivo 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 pieno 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 pasto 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 difficile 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 caccia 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 in giro in giro in giro in giro in giro in giro pantaloni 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 pazzo pazzo dire dire imparare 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 vivo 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 pieno pieno pasto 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 difficile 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 caccia caccia in giro in giro in giro in giro pantaloni pantaloni prima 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 viaggio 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 libro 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 riempire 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 Nonna Muscolo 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Prendere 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 Lento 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 Infornare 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 Prima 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 Viaggio Viaggio Libro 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 Riempire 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 Nonna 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 Muscolo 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Prendere Prendere Lento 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 Infornare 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 Orologio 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 manzo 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 figlie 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 spazzola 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 dare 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 lungo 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 bagnato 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 blu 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 enorme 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 blu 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 roule Manzo. Figlia. Figlia. Spazzola. Spazzola. Dare. Dare. Lungo. Lungo. Bagnato. Bagnato. Blu. Blu. Enorme. Enorme. Immagine. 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 Fabbrica. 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 Adesso. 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 Acquistare. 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 Ufficiale. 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 Gatto. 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 Freddo. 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 Ponte. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Verdi. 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 Verde All'uno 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 Fabbrica Fabbrica Adesso Adesso Acquistare Acquistare Ufficiale Ufficiale Gatto Gatto Freddo Freddo Ponte Ponte Rompere Rompere Verde Verde All'uno All'uno Ponte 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 Ponte